bello e democratico bello democratico che cos'è bello e democratico è un paese dove chi vota sa chi votare rispettare il prossimo quando uno pensa al popolo alla cittadinanza più lavoro per i giovani tutto quello che è godibile europa l'espressione libera del proprio pensiero l'uguaglianza e il pensiero delle persone libertà di parola domenio democracies united people together bello e democratico è l'amore certamente bello e democratico è la etica un'amicizia tra due persone che si rispettano bello è ciò che mi fa stare bene con gli altri democratico è quello che fa stare bene anche gli altri